Un premio per chi, nonostante gli anni, al volante si è sempre comportato bene. Sono i pionieri della guida, un attestato che l'Automobile Club di Treviso ha voluto consegnare a chi da oltre 20 anni non ha commesso infrazioni al codice della strada. Una premiazione all'interno della seconda edizione di Mobilità Consapevole, un momento di confronto sulla sicurezza stradale, ma anche la consapevolezza stradale fatta non solo di formazione per i neopatentati e aggiornamento per chi sta al volante da decenni, ma soprattutto la coscienza verso gli altri conducenti, siano essi automobilisti, motociclisti o anche semplici ciclisti o pedoni. Iniziativa che ha ad oggetto una tavola rotonda sulla mobilità consapevole, quindi la consapevolezza quando ci si mette alla guida. Abbiamo avuto la partecipazione di tutti i componenti della Commissione Mobilità, tutti hanno contribuito a dare delle pillole di saggezza e consapevolezza, oserei dire, per quanto riguarda la condotta nella circolazione stradale. Al tavolo dei relatori la provincia e il comune di Treviso, la polizia stradale, i carabinieri, la polizia locale, fino ad arrivare all'ufficio scolastico provinciale con i ragazzi della consulta degli studenti. Ennesima occasione per ribadire anche con un premio che si deve sempre essere corretti sulla strada. E anche l'occasione non solo di poter parlare di sicurezza e di guida consapevole, ma anche per premiare gli automobilisti che si sono comportati in maniera corretta in questi anni, e quindi chi deve, diciamo, da testimone a queste situazioni legate alla sicurezza stradale.